oggi a Volpago del Montello, quando un furgone in fase di sorpasso ha centrato un'auto e si è capottato. Per fortuna non stava passando nessuno, feriti 2 conducenti. Altri 2 incidenti stradali nella Marca nelle ultime ore a Paese Frontale, tra 2 auto, ferite 2 persone. A Villorba, fuori strada nella notte, un'auto grave, un 22enne. Fugge alla vista della pattuglia dei carabinieri, 20enne alla guida di un'auto rubata, finisce nel fossato, ferito. Aggressioni sempre più frequenti nei confronti del personale sanitario. Medici e infermieri puntano il dito contro la carenza di personale che rende difficile dare risposte adeguate alle aspettative dei cittadini. Carenza di farmaci. Da Farmaci Unite la proposta di un alert ai medici di famiglia sui medicinali non disponibili, così da agevolare i pazienti attraverso la prescrizione di farmaci equivalenti disponibili. Un'altra discarica abusiva di rifiuti abbandonati nelle campagne di Paese. A denunciare il consigliere regionale del PD Andrea Zanoni, la sindaca Uberti, sono parte di quelli rubati e gettati a Castagnole, a breve la bonifica. Accensione ieri sera a Sovilla del tradizionale Fogaron, una tradizione che si rinnova da quasi 400 anni e che si era fermata per il Covid. Ritorno quindi delle fiamme dedicate a Sant'Antonio Abate, il patrono degli animali domestici, e da Cortile. Buonasera e buona domenica, ben ritrovati con le notizie da Treviso e provincia. Questi i titoli di questa sera, ma apriamo con una notizia che arriva da fuori Marca Trevigiana, dal Veronese per l'esattezza, con l'ennesima tragedia sulla strada, ancora vittime giovanissime che hanno perso la vita nel pomeriggio di oggi, intorno alle 17 a Veronella, come detto in provincia di Verona. Da una prima ricostruzione, un'auto con a bordo 5 giovani di nazionalità indiana, tutti di età compresa tra i 20 e i 21 anni e residenti in zona, per cause che dovranno essere chiarite dalle forze dell'ordine, sarebbe uscita autonomamente di strada all'altezza di una curva, finendo nel torrente Alpone, 10 metri circa più in basso rispetto al piano stradale. Per 3 dei ragazzi a bordo purtroppo non c'è stato nulla da fare. Quando i pompieri arrivati da Caldiero e Verona con l'autogru hanno estratto dall'auto i giovani rimasti incastrati, erano già deceduti. Sopravvissuto il 4º giovane a bordo, che dopo essere stato stabilizzato dai sanitari del SUEM è stato trasportato in ospedale. E torniamo con la cronaca in provincia di Treviso, con un incidente stradale che poteva avere conseguenze ben più gravi, quello accaduto intorno a mezzogiorno a Volpago, scontro tra un furgone e un'auto, 2 i feriti. Tremendo incidente questa mattina in centro a Volpago, a 2 passi dalla stazione dei Carabinieri. Sono da poco passate le 12 quando in via Schiavonesca Nuova, all'altezza con vicolo Schiavonesca, i residenti avvertono un forte boato. Quando escono in strada la scena è spaventosa. Un furgoncino è ribaltato su un lato, poco distante un'auto ferma a pochi centimetri dal muro di un'abitazione, tutto intorno vetri e rottami. Immediato l'arrivo dei vigili del fuoco di Montebelluna, che liberano il 65enne che si trova alla guida e la donna che viaggia al suo fianco. I 2 feriti vengono presi in cura dai sanitari del SUEM. Inizialmente le loro condizioni sembrano gravi, ma fortunatamente con il passare dei minuti la situazione si stabilizza. Il conducente, che ha riportato lesioni più serie ma non sarebbe in pericolo di vita, e la passeggera vengono trasportati all'ospedale. Illeso invece il 55enne di Volpago alla guida dell'auto. Sul posto anche i carabinieri, che hanno eseguito i rilievi di legge per accertare la dinamica del sinistro. Da una prima ricostruzione dei militari sembra che il Fiat Doblò, in fase di sorpasso, per cause che ora dovranno essere chiarite dalle indagini, abbia urtato l'auto per poi capovolgersi. In via Schiavonesca restano questi segni sul muro, una grondaia divelta e la consapevolezza che questo ennesimo incidente sulle strade della Marca avrebbe potuto avere conseguenze davvero tragiche. Ma continuano a registrarsi altri incidenti sulle strade della provincia di Treviso, come quello accaduto intorno alle 15:30 di oggi a Porcellengo di Paese. Un'auto condotta da un 29enne trevigiano diretta verso il centro cittadino, per cause in corso di accertamento, si è scontrata frontalmente con un Mercedes Vito condotto da un 61enne che proveniva dalla direzione opposta. Entrambi i conducenti, rimasti feriti, sono stati trasportati all'ospedale di Treviso, ma non sarebbero in pericolo di vita. Sul posto per i rilievi carabinieri della compagnia di Montebelluna. Un incidente si era verificato all'alba di oggi a Lancenigo di Villorba. Un'auto è uscita di strada autonomamente, finendo ribaltata nel fossato che costeggia la strada. Sul posto sono immediatamente arrivati i vigili del fuoco, che hanno estratto dalla vettura il conducente, un 23enne rimasto ferito ma non in pericolo di vita. Il giovane è stato poi affidato ai sanitari del SUEM, che lo hanno trasportato in ospedale.
ospedale. Sul posto per i rilievi e per ricostruire l'esatta dinamica i carabinieri. E si allontana alla vista di una pattuglia dei militari dell'Arma e finisce con l'auto in un fossato, ferito un ventenne. È accaduto nel primo pomeriggio di oggi a Macerata sul Piave. Era impegnata in un servizio perlustrativo la pattuglia dei carabinieri che nel primo pomeriggio di oggi a Macerata ha intercettato una Fiat Punto, risultata essere stata rubata ieri a Ponzano, alla guida un ventenne. Il giovane, alla vista dei militari, ha proseguito e dopo aver superato una rotonda e percorso alcune centinaia di metri, forse a causa della forte velocità, ha perso il controllo della vettura e in via Iulia è uscito di strada terminando la corsa nel fossato. I carabinieri a quel punto hanno raggiunto il ventenne che è stato trasportato in ospedale per dei controlli, ma non sembrerebbe aver riportato gravi lesioni. Il ragazzo, già noto alle forze dell'ordine, sarà denunciato per ricettazione. Ancora automobilisti trovati al volante in stato di ebbrezza, e almeno il bilancio è quanto hanno potuto verificare i carabinieri durante dei controlli effettuati in queste ultime ore sulle strade della nostra provincia. Patenti ritirate e 3 automobilisti deferiti. È il bilancio dei controlli svolti nelle ultime ore dai carabinieri del comando provinciale di Treviso in diversi comuni della Marca. I militari hanno deferito per guida sotto l'effetto dell'alcol un ventenne padovano fermato a Castelfranco e un 36enne controllato nel Solighese. Entrambi gli automobilisti sottoposti all'alcol test sono stati trovati con un tasso maggiore di 1 grammo per litro. Per loro è scattato il ritiro della patente. Patenti ritirate anche a 2 donne trovate a Castelfranco alla guida con un tasso alcolico superiore ai limiti consentiti, ma comunque inferiore a 0,8. Sempre nell'ambito di questi servizi, carabinieri a San Giacomo di Vittorio Veneto hanno deferito all'autorità giudiziaria un 27enne che aveva nascosti in auto un pugnale e un coltello a serramanico con lama di 10 centimetri. Entrambe le armi sono state sequestrate. L'ultima è stata una giovane guardia medica a Udine, ma le aggressioni, sia fisiche che verbali, nei confronti del personale sanitario sono sempre più frequenti. Medici e infermieri puntano il dito contro la carenza di personale che dalla medicina territoriale agli ospedali rende difficile dare risposte adeguate alle aspettative dei cittadini. Aggressioni fisiche e verbali al personale sanitario, un fenomeno che sta assumendo dimensioni sempre più preoccupanti, con medici ed infermieri, ormai da 3 anni in prima linea, allarmati e stanchi. L'aggressività nei loro confronti è sempre più frequente. Evidentemente c'è una discrepanza tra le attese della popolazione, del paziente e dei parenti dei pazienti, e quello che davvero è possibile fare in pratica. E ci sono dei reparti nei quali questo problema è più frequente. Reparti psichiatrici e pronto soccorso, i luoghi più a rischio. Le cause spesso sono, secondo me, legate alla carenza del personale, cioè quello che i pazienti o i parenti dei pazienti possono attendersi dal Servizio Sanitario Nazionale non può essere una risposta così rapida come vorrebbero, o così adeguata come vorrebbero, proprio perché siamo pochi, per cui abbiamo pochissimo tempo da dedicare e abbiamo degli obiettivi che sono prevalentemente quantitativi e non qualitativi. Il personale femminile è quello che soffre di più di questa cosa, insomma, soprattutto per il timore proprio di aggressione fisica. Questo mi è stato riferito purtroppo da alcune colleghe. Stessa situazione per quanto riguarda gli infermieri, ugualmente in difficoltà per la carenza di personale. Questa carenza di personale fa perdere delle buone pratiche, fa perdere in qualità l'assistenza infermieristica, l'assistenza di cura, e quindi ciò comporta che appunto la tensione tra assistenti, coloro che producono assistenza infermieristica e generale sanitaria, si scontrino di più appunto con i pazienti, con i cittadini. Anche Papa Francesco, in occasione di un messaggio in vista della giornata del malato, ha toccato l'argomento con un appello affinché a questi professionisti vengano dedicate attenzioni e risorse, non solo parole di circostanza, chiamandoli eroi. E sul tema della violenza nei confronti del personale sanitario è intervenuto ieri da Trieste il ministro dell'Interno Piantedosi annunciando un rafforzamento dei presidi di polizia negli ospedali. Sentiamo le sue parole. Sì, è uno dei
filoni che stiamo percorrendo, che è quella del rafforzamento. Noi cercheremo, è un'attività che si fa sempre, insomma, di portare sempre più un'intensificazione della vicinanza delle forze di polizia dove avvengono i fenomeni, dove ci sono le persone. I posti, i pronti soccorso, insomma, i presidi ospedalieri sono sempre più densamente frequentati e per questo oggetto, insomma, di episodi di questo tipo, quindi è una riflessione che abbiamo avviato, daremo dei segnali nella città di Roma, nelle grandi città, sin da subito nei prossimi giorni, settimane, ma anche qui nel Friuli Venezia Giulia, a Trieste e a Udine credo ci sia già una riflessione che porterà a breve a qualche risultato. E a preoccupare c'è anche la carenza di farmaci. In questi giorni è sempre più evidente la mancanza di diversi medicinali per la cura dei sintomi del Covid, ma soprattutto delle varie forme influenzali, specie quelle che colpiscono i più piccoli. Da Farmacie Unite la proposta di un alert ai medici di famiglia sui medicinali non disponibili, così da agevolare i pazienti attraverso la prescrizione di farmaci equivalenti, però disponibili in farmacia. Migliaia di persone a letto e tra influenza e Covid in questi giorni sta diventando sempre più marcata la carenza di medicinali nelle farmacie, rallentamento della produzione delle materie prime come degli imballaggi, la crisi energetica, ma soprattutto un'epidemia influenzale particolarmente aggressiva, le cause dell'introvabilità di diversi farmaci. Sono moltissimi, ovviamente tra quelli più importanti sono quelli di uso comune, quindi a base di ibuprofene, paracetamolo, e moltissimi legati quindi alla patologia influenzale, quindi tutto ciò che viene utilizzato per il respiratorio, che sono tutti quanti estremamente difficili da reperire. E se alcuni non ci sono, magari sono disponibili generici, altrimenti arrivano con il contagocce. Non farsi prendere dal panico se non si trova il farmaco ed affidarsi alla professionalità del farmacista per un'eventuale medicina equivalente. Ma da Farmacie Unite viene anche una proposta a governo e AIFA per cercare di gestire la situazione. Che sarebbe quello di inserire un alert nel gestionale dei medici di famiglia. Questa è una proposta che vede soprattutto serve a venire incontro alle esigenze dei pazienti ed è molto importante perché il medico di famiglia vedrebbe fin dal principio la carenza di un eventuale farmaco, di un eventuale principio attivo e fin da subito avrebbe la possibilità di prescrivere quindi un'alternativa, evitando così al paziente di recarsi in farmacia con una prescrizione di un farmaco che non riesce a trovare e quindi magari lo andrebbe a cercare o in altre farmacie o addirittura se no dovrebbe ricontattare il medico di famiglia per farsi prescrivere qualcos'altro. Siamo alla politica con la corsa alle amministrative a Treviso perché il Movimento 5 Stelle ha scelto il proprio candidato sindaco. Si tratta di Maurizio Mestriner, ma non è detto che i pentastellati correranno da soli. Sono in corso contatti, spiega lo stesso Mestriner, con altre liste per vedere di creare una nuova coalizione. 43 anni, militante pentastellato della primissima ora, quando i simpatizzanti si chiamavano ancora amici di Beppe Grillo, è Maurizio Mestrineri, il candidato sindaco del Movimento 5 Stelle per le amministrative di Treviso. Dopo settimane di discussione su un'eventuale convergenza nell'area del centro-sinistra, i pentastellati hanno deciso di puntare su un proprio candidato. La decisione è stata collettiva da parte della lista, da parte del gruppo territoriale di Treviso. Non ci è stato imposto nulla dall'alto, ci è stata data libertà di scelta perché ogni territorio ha le sue peculiarità e ne abbiamo discusso a lungo e per mantenere una coesione all'interno della lista abbiamo deciso questa linea. Ciò non significa che correranno da soli. I contatti, guardate, sono frequenti e non voglio mettere pressione a queste altre liste. E sappiamo tutti, noi e loro, che è bene velocizzare i tempi e vedere se è possibile creare questa ulteriore coalizione. Mestriner, candidato alle regionali del 2020 e referente del Meetup di Treviso, spiega i punti chiavi di un programma incentrato su ambiente, comunità energetiche, mobilità sostenibile e sociale. L'ambiente, prima di tutto. Oltre all'ambiente, il tema energetico, che a livello comunale è un tema nuovo
per migliorare l'ambiente, la qualità dell'aria, del verde e allo stesso tempo abbiamo un piano per abbattere le bollette energetiche dei cittadini di Treviso. Un'altra discarica abusiva di rifiuti abbandonati nelle campagne di paese. A denunciare ancora il consigliere regionale del Partito Democratico Andrea Zanoni. Sono a paese, esattamente a Postioma, in una zona di campagna. Come potete sentire c'è anche un trattore che sta lavorando e qui abbiamo scoperto l'ennesimo abbandono di rifiuti speciali, rifiuti di lavorazioni industriali e artigianali abbandonati in questo luogo e non in sicurezza. Dopo Castagnole tocca a Postioma, ennesimo abbandono di rifiuti nelle campagne di paese. A denunciarlo ancora una volta il consigliere regionale del PD Andrea Zanoni, che assieme a Dino Pietrobon, consigliere comunale di opposizione, chiede l'intervento urgente dell'amministrazione comunale per la rimozione della discarica abusiva. Da quanto affermano i residenti, continua Zanoni, i rifiuti si trovano nel campo dallo scorso novembre. Da quello che ci è dato a sapere sono rifiuti che si trovano qui da novembre e credo sia intollerabile che a paese, in un comune del Veneto, non vengano applicate le norme del codice dell'ambiente che prevedono che il sindaco debba emettere una ordinanza di rimozione di questi rifiuti con una data di scadenza. Nessun allarmismo, ribatte la sindaca di paese Katia Uberti, collegando i due abbandoni. La stessa parte di rifiuti che era presente a Castagnole. Parliamo di un furto di 6 cassoni, 3 materiali dei quali 3 è stato versato nella zona ex area Sime di Castagnole e 3 in questa zona a Postioma. Quindi la natura del rifiuto non tossico è la stessa identica. La zona di Castagnole è già stata ripulita, so che mi aggiornavano i carabinieri e comunque anche la proprietà dei rifiuti, a breve ripuleranno anche l'altra zona. Ieri nella biblioteca di Montebelluna la presentazione del libro La farfalla che vola oltre, una corrispondenza epistolare, un dialogo tra Mattia Battistetti, l'operaio 23enne che ha perso la vita a causa di un incidente sul lavoro in un cantiere edile di Montebelluna nell'aprile del 2021, e la sua mamma. Dentro di me non lo sento né come un libro né come un diario. Sono i miei sentimenti e è il rapporto che io ho con Mattia in questo dialogo di amore da parte mia verso mio figlio che non c'è più. Quel legame che non si è mai spezzato nemmeno quando un drammatico incidente sul lavoro ha strappato per sempre a mamma Monica e il suo amato figlio Mattia. Un rapporto che continua con quel dialogo al quale ha dato voce Francesca Basso nel libro La farfalla che vola oltre, una corrispondenza epistolare proprio tra madre e figlio. Ho voluto sottolineare come siano ancora l'uno con l'altra in corrispondenza assieme, non siano due entità distinte. Mattia c'è ancora, vive più di prima in tantissime cose. Simbolo del libro una farfalla bianca come quella cantata da Ultimo. Una farfalla bianca che prova a nuotare all'aria di chissà che il mondo mente. Ma la farfalla è anche simbolo di libertà e per la scrittrice la rappresentazione migliore di quello che oggi è Mattia. Francesca Basso racconta come scrivere questo libro l'abbia cambiata. Sono cresciuta con questa esperienza perché conoscere un dolore nuovo non è mai semplice e porta a un progresso di maturazione inizialmente inconsapevole, ma successivamente pregno di emozione. Da queste pagine arriva un messaggio di speranza. Credo sia fondamentale per una mamma, comunque per una famiglia che subisce un dolore del genere, una perdita del genere, tentare di ricominciare e ricominciare con una forza nuova, una nuova visione di un figlio che non è più in carne ed ossa, ma è anima, è un'anima libera ma sempre presente. A mio avviso è un motivo indispensabile per sopravvivere.
Il 26 gennaio in tribunale a Treviso si terrà la prima udienza del processo per la morte di Mattia Battistetti. Dal maledetto 29 aprile 2021 i genitori del giovane si battono per avere giustizia, sia per il figlio ma anche per tutte quelle persone che continuano a perdere la vita sul luogo di lavoro. Il nostro obiettivo è chiedere giustizia, prima di tutto naturalmente per nostro figlio, per Mattia, però è chiedere giustizia per tutte le persone che muoiono sul posto di lavoro. Prima dell'udienza fuori dal Palazzo di Giustizia ci sarà un presidio organizzato dagli amici e dai familiari di Mattia, che continua a dare loro la forza per andare avanti, nonostante un dolore che non può trovare pace. Io parlo ogni giorno a Mattia e chiedo di aiutarmi ad andare avanti, sinceramente. Spero che mi senta, che mi aiuti a portare avanti questa croce. E si accende il dibattito politico sulla direttiva europea che obbliga a ristrutturare le case energivore entro 7 anni. Preoccupano costi e tempistiche. Capiamoci esattamente cosa intendiamo per transizione ecologica. Penso che gli step possano essere di asticella più bassa, ma soprattutto devono essere accompagnati tenendo conto che l'Europa è diversificata. Non nasconde le sue perplessità il segretario di CNA Veneto Matteo Ribon sulla direttiva proposta dall'Unione Europea per incoraggiare la ristrutturazione degli edifici per raggiungere almeno la classe energetica E. L'obiettivo è ridurre i consumi energetici e le emissioni di CO2, ma a preoccupare sono soprattutto le tempistiche. Questa transizione dovrebbe avvenire in 7 anni. Nel dettaglio, entro il 2030 l'efficientamento degli edifici in classe energetica E, entro il 2033 quelli in classe energetica D e tra il 2027 e il 2030 l'efficientamento per gli edifici pubblici. È chiaro che non è possibile fare questo praticamente in 7 anni, non c'è la possibilità, ma non c'è neanche l'operazione tecnica, la possibilità tecnica di farli. Sì, facciamolo, ma facciamolo in maniera graduale. Ricordiamo che gli italiani in Europa sono quelli che hanno il maggior numero di case proprie. Non boccia invece la direttiva l'europarlamentare 5 Stelle Pignedoli, che però auspica un sostegno economico alle famiglie. Sarà una direttiva appunto e saranno poi gli Stati membri a doverla far applicare, per cui sarà lo Stato, a seconda delle proprie caratteristiche, del parco degli edifici insomma che ha lo Stato, a indicare quali sono le strade. Certo, ci vorrà un supporto molto forte alle famiglie, perché è evidente che questa direttiva non può ricadere sulle tasche dei cittadini. È proprio ai politici che va l'appello di Matteo Ribon per evitare, spiega il segretario CNA, un'altra tagliola come quella che si era abbattuta sull'automotive. Credo che i nostri parlamentari europei, che hanno un ruolo molto importante, ma anche gli stati stessi, per cui so che insomma c'è già un'attenzione particolare da parte del governo, debbano fare un'azione per contenere e accompagnare un percorso di questo tipo. Sicuri sulla neve è la campagna organizzata per affrontare in piena sicurezza la montagna in questa stagione. Divertirsi e fare sport in montagna in sicurezza. Torna oggi in tutta Italia l'iniziativa Sicuri sulla neve, organizzata dal CAI e dal Corpo Nazionale del Soccorso Alpino per sensibilizzare ed informare gli escursionisti sui rischi della montagna d'inverno, rischi legati allo scivolamento, all'ipotermia, ma soprattutto alle valanghe. Fondamentale, oltre che obbligatorio, avere con sé gli strumenti di autosoccorso, sonda, pala e ARTVA, ma soprattutto bisogna saperli usare. Nei primi 15 minuti e 18 minuti abbiamo un'altissima probabilità di trovare le persone in vita. Mano a mano che passano i minuti questa probabilità cala drasticamente, quindi è fondamentale che chi frequenta in quel momento quella vallata, quel pendio in compagnia abbia provato le dotazioni di sicurezza, la sonda, la pala e l'arpa in tempo di pace. E queste prove che noi facciamo sul territorio di tutto l'arco alpino in tutta Italia vengono fatte apposta per dare quelle informazioni minime per poter frequentare in sicurezza l'ambiente innevato. Questi giorni, caratterizzati da poca neve sulle vette, non devono trarre in inganno. Poca neve, infatti, non significa meno pericolo. Il trasporto eolico, quindi il vento che trasporta la neve, crea degli accumuli. E questi accumuli sono della neve che si accumula in determinati punti di sottovento, generalmente,
e quando li andiamo a sovraccaricare anche con un debole sovraccarico può essere che si staccano perché non sono coesi. Cambiamo completamente argomento, accensione ieri sera a Sovilla del tradizionale Fogaron di Sant'Antonio, una tradizione che si rinnova da quasi 400 anni e che si è fermata solo a causa del Covid. Il ritorno quindi delle fiamme dedicate a Sant'Antonio Abate, il patrono degli animali domestici e da cortile, un rito ben diverso e distinto dai panevin pagani, ci tengono a sottolineare gli organizzatori, legatissimo con la vita dei campi gestiti dall'Abbazia di Nervesa, che proprio per il 17 gennaio pare organizzasse una grande fiera agricola proprio a Sovilla, con la particolarità di esentare dai tributi di compravendita chi viveva e lavorava i terreni di proprietà del complesso monastico. Una particolarità che ha incuriosito anche il commissario prefettizio Paola Di Palma, presente alla manifestazione, che ha ricordato come in questi riti si rinnovi lo spirito di comunità. Catasta accesa da volontari dopo la benedizione di Don Flavio Gallina, parroco di Nervesa e Sovilla, ed ecco le fiamme del Fogaron. Mancano pochi giorni al ritorno su Antenna 3 della trasmissione La Nostra Storia, la prima puntata mercoledì 18 alle 21:15, e come ogni domenica in attesa ripeschiamo dal nostro archivio un servizio dannata datato 1986, è un servizio non scelto a caso, si rifà proprio alla notizia che vi ho appena letto, la tradizione del Fogaron di Sovilla, perché il servizio che vi mostriamo adesso, pescato dal nostro archivio, mostra quando ignoti diedero fuoco anzitempo al Fogaron proprio di Sovilla, Nervesa della Battaglia, e tutta la comunità si mosse per ripristinarlo in fretta. Era uno dei Fogaron meglio riusciti, così diceva tristemente la gente questa sera davanti alle ceneri del loro monumento alla tradizione. Una tradizione che si perde nella notte dei tempi. Da 500 anni a Sovilla, una borgata di Nervesa della Battaglia, si ripete il rito del fuoco. Non si tratta di un panevini in ritardo, precisa la gente, ma del fuoco di Sant'Antonio. Sant'Antonio Abate, il patrono degli animali. La festa sarà sabato prossimo e per quella data la grande pila di legna era pronta per essere bruciata come si fa da sempre. Ma il diavolo questa volta ci ha messo la coda, o meglio il cerino. E che altro poteva fare il diavolo? Fatto sta che questa notte qualche lontano parente dell'angelo decaduto ha acceso il fuoco. Per tutta la notte gli organizzatori hanno lavorato per spegnere le fiamme e salvare il salvabile con l'aiuto dei vigili del fuoco e di numerosi volontari del paese. L'amarezza è grande. Questo vandalico, senz'altro, questa è una tradizione di Sovilla del Fogaron. Praticamente non so come si è arrivati a tanto, insomma, eravamo una squadra qua che già da un mese e mezzo che mettavamo un po' alla volta, proprio siamo arrivati a finirlo proprio ieri e proprio stanotte, non so, nell'arco di poche ore così, insomma, l'hanno distrutto. Avete lavorato tanto? Sì, molto abbiamo lavorato, per dopo avere delle ceneri e basta. E in 10 minuti è partito l'incendio e non si riusciva più a fermarlo. Abbiamo lavorato dall'1:30 fino alle 5 del mattino. Appena viste le fiamme è stato dato l'allarme, la gente è stata svegliata nelle case con il suono dei campanelli e in pochi minuti la frazione di Sovilla era mobilitata. È una tradizione che non deve morire, ci dice la gente. Ogni anno, con qualsiasi tempo e con qualsiasi situazione, il Fogaron di Sant'Antonio ha bruciato nella piazza del paese, portando con le fiamme le speranze e le preghiere della gente. Noi combattiamo, andiamo avanti perché rimanga sempre questa tradizione, questo piccolo falò, insomma. Non si fermeranno, ne hanno sopportate di peggio nel passato. Tutti insieme, di nuovo, si sono messi a lavorare per ricostruire il Fogaron come era prima. Attenzione, dice Severo, un volontario, noi diciamo scherza con i fanti ma non con i santi. Il nostro non è un gioco ma un rito dedicato a Sant'Antonio. Un rito che si ripeterà ancora nonostante tutto sabato alle 20:30 con amarezza ma anche con la determinazione di chi nella negatività dei tempi ha ritrovato la solidarietà e l'unità, qualità che caratterizzavano la cultura di un tempo.
Prima di salutarci un'ultima notizia tra sport e spettacolo, perché l'ex pantera dell'Imoc Volley, Paola Egonu, sarà una delle co-conduttrici insieme ad Amadeus del Festival di Sanremo. La campionessa della nazionale di pallavolo femminile salirà sul palco giovedì 9 febbraio. E con questa notizia termina l'edizione del nostro telegiornale. Vi lascio come sempre le previsioni del tempo. Grazie per essere stati con noi e ancora buona domenica. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Bentrovati al meteo. La tendenza per l'inizio della settimana evidenzia un tempo instabile con la perturbazione ancora di passaggio sul nostro territorio. Il dettaglio di lunedì 16 gennaio. Sul Veneto nel corso della mattinata avremo un temporaneo diradamento delle precipitazioni con nubi irregolari alternate a schiarite. Nel pomeriggio piogge nuovamente diffuse sul nostro territorio. Neve fino a fondovalle sulle Dolomiti a 600-800 metri sulle Prealpi. Su entrambe le zone permane un marcato pericolo di valanghe, grado 3 della scala europea di riferimento. Temperature stazionarie, minime tra 1 e 5 gradi, massime invece tra 6 e 9 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Al mattino avremo precipitazioni piuttosto diffuse. Probabile fase di tempo migliore nelle ore centrali della giornata, dalla sera nuovo peggioramento. Nevicate anche abbondanti in montagna. Temperature minime tra 3 e 6 gradi, massime sui 9-11 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Sarà anche qui molto nuvoloso, con qualche schiarita e con possibili precipitazioni verso sera, nevose oltre i 400 metri di quota. Temperature minime intorno a meno 1-2 gradi, massime sui 9 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago.